100, sinistra 6, 100, tornante sinistro Tornante destro stretto, 100, destra per subito, tornante sinistro 100, sinistra, 50, sudosso, destra 5, 50, tornante destro Cicane tra destra 500 a cancello 100, destra 6, 150, al palo, sinistra 6, per subito, tornante sinistro Destra 5, apre 100, sinistra 5, lunga Destra 5, 50, sinistra, per subito, tornante destro Sinistra 6 100, destra 6, 50, destra 4, per subito, tornante sinistro 100, tornante destro 100, tornante destro Sinistra, destra 5, per subito, tornante sinistro 50, destra 4, apre Per destra 4, sinistra 5, apre 100, tornante sinistro 100, sinistra 6, per destra 6, per sinistra 4, destra 5, apre lungo 100, destra 5, gira Per sinistra 5, per destra 5, per destra 5, sinistra 5, chiude 4 Per subito, tornante sinistro Destra 5, apre Per sinistra 4, per destra 4, per sinistra 4 Per sinistra 4, per sinistra 4 Destra 4, apre Destra 4, apre tutto Destra 4, apre tutto Destra, per sinistra 4, gira Sinistra 5, chiude Per subito, tornante sinistro Per subito, tornante sinistro Sinistra 4, più 50, tornante sinistro Destra 5, lungo apre Sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, chiude Per sinistra 5, chiude 4, lunga non tagliare Sì Sì Destra 5, lunga Ti dico sì, dimmelo 100, rail Destra, sinistra, per destra 5 100, sinistra, destra 4, apre 150, rail Sinistra 4, apre in destra 100, sinistra 5, apre 150, destra, per subito, tornante sinistro Destra 5, in sinistra 4 Destra 4, 100, rinchiera Destra, sinistra, destra 5 Sinistra 4, apre 50, destra, in sinistra 4, apre 100, tornante destro 150, sinistra, destra 100, tornante sinistro Destra 5, apre in destra Destra 5, apre in destra Subito, sinistra 4, su dosso 50, tornante destro Sinistra 5, lunga, per destra 4, apre 100, tornante sinistro Sinistra 5, lunga, per destra 4, apre 150, rail 150, rail Sinistra, per subito, tornante destro 150, rail Destra 4, in sinistra 4, apre Destra 5, per subito, tornante sinistro 150, al ponte 150, al ponte Boh, ha fatto anche questo Grazie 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 Grazie